Benvenuti, oggi è domenica 30 marzo 2025 ed accogliamo l'ora legale. Il sole sorge alle 6:51 e tramonta alle 19:19. La luna si leva alle 7:11 e cala alle 20:54. Oggi si celebra Sant'Amedeo. Il nome Amedeo deriva dal latino Amedeus ed è composto dai termini amare e deus. Può quindi essere tradotto come colui che ama Dio. Il 30 marzo, in concomitanza con l'anniversario della nascita di Vincent van Gogh, si celebra il World Bipolar Day. Questa giornata mondiale è dedicata alla sensibilizzazione sui disturbi bipolari, una condizione che affliggeva il celebre artista olandese. L'evento rappresenta un'opportunità fondamentale per focalizzare l'attenzione su una delle patologie psichiatriche più complesse, che porta spesso a diagnosi e trattamenti errati. Céline Dion, soprannominata la Queen of Power Ballads, festeggia oggi 57 anni. È una delle artiste di maggior successo nella musica popolare, con oltre 200 milioni di dischi venduti globalmente. Ha guadagnato fama internazionale negli anni 80 e 90 con album come Falling Into You e Let's Talk About Love, entrambi certificati dischi di diamante negli USA, e Do, l'album in lingua francese più venduto di sempre. Paola Iezzi, del duo Paola e Chiara, compie oggi 51 anni. Il duo ha segnato la musica italiana degli anni 90 e ha partecipato a Sanremo con il brano Vamos a Bailar. Dopo una pausa sono tornate insieme per presentarsi nuovamente a Sanremo nel 2023 con la canzone Furore e hanno collaborato con i Bundabash nel brano Lambada. Quest'anno l'abbiamo vista in veste di giudice di X Factor. Norah Jones celebra oggi 46 anni. Ha raggiunto il successo mondiale con l'album Come Away With Me, vendendo circa 25 milioni di copie e vincendo 5 Grammy Awards in una sola serata. Ha continuato a riscuotere successo con album come Feels Like Home e Not Too Late e con il gruppo musicale The Little Willis. I suoi singoli, tra cui Sunrise e Don't Know Why, hanno ottenuto un enorme successo su piattaforme come Spotify. 30 marzo 1867, la Russia vende l'Alaska agli Stati Uniti per 7,2 milioni di dollari. C'è chi la definisce la follia di Seward, il segretario generale in carica, vista l'inutilità e l'inospitalità del territorio. Si scoprirà più avanti la presenza del più grande giacimento di petrolio e di gas naturale di tutto il Nord America. Ma è possibile misurare quanto è blu il cielo? La risposta è sì, e per farlo si utilizza uno strumento detto cianometro. Si tratta di uno strumento progettato nel 1760 dal fisico svizzero Horace Benedict de Saussure, che consiste in una corona circolare suddivisa in 53 porzioni dipinte con altrettante sfumature di blu. Attraverso il confronto del colore era quindi possibile stimarne la composizione atmosferica, un'idea semplice ma dalla grande potenzialità. Il blu da record venne stimato durante una spedizione in Ecuador sul monte Chimborazo e fu di 46. Oggi sappiamo che il blu del cielo è il risultato di fenomeni ottici dovuti agli atomi presenti in atmosfera, ma questo strumento scientifico ha lasciato il segno anche nell'immaginario artistico. Buona domenica ai 12, una giornata che oggi ha qualcosa di magico perché Mercurio ritorna in Pesci attraversando il mare di Nettuno, ma è proprio il Signore dei Mari che dopo 14 lunghi anni di soggiorno nel suo regno, quello dei Pesci, si trasferisce in Ariete iniziando un nuovo ciclo di rotazione per tutto lo zodiaco. Ariete, arriva Nettuno, il dio dei mari, finalmente è pronto a farvi fluttuare un po'. Sarà un evento molto importante perché inizierà un corso nuovo per voi, un corso che ha a che fare con i sentimenti, la creatività
e anche che terrà in considerazione un nuovo spazio per i sogni nella vostra vita. Toro, questa giornata oggi si connota in una maniera molto importante, proprio perché Nettuno adesso è nella vostra 12ª casa. Sceglierete un po' la vostra valenza terra lungo il suo soggiorno, proprio perché Nettuno in quella posizione si farà particolarmente intuitivo, quindi il vostro scetticismo, il vostro pragmatismo per un po' saranno smorzati, proprio perché Nettuno in quella posizione è un'antenna aperta a tutte le vibrazioni marine ed emozionali che potete sentire nel vostro inconscio. Gemelli, arriva Nettuno amico, un Nettuno che sicuramente vi riempirà di fantasia e che vi farà avere a che fare di nuovo con persone brillanti nel campo dell'arte e della musica, in qualcosa di diverso dal solito, un po' le novità che tanto desideravate. Cancro, Nettuno entra in quadratura, il che potrebbe rendervi un pochino più confusi, il che potrebbe portarvi lontano, il che potrebbe instillare in voi una certa malinconia, il gusto del lontano. Cercate quindi di raccogliere bene le vostre emozioni, siete forti e maturati dai transiti in maniera tale da poter gestire il mare emozionale del dio dei mari. Leone, la giornata oggi è molto significativa, niente meno che Nettuno è il pianeta generazionale che si pone in una condizione di trigono per voi, il che significa che ci sarà molta fantasia, che i vostri contatti con l'estero e con lontano si moltiplicheranno e che avrete molta più possibilità di viaggiare e sognare. Vergine, dopo 14 lunghi anni, Mercurio, se torna per un attimo in opposizione in Pesci, sarà proprio il pianeta Nettuno, uno dei giganti planetari che avete avuto contro in opposizione per 14 lunghi anni, a smettere questo aspetto un po' complicato da gestire e a trasferirsi finalmente in Ariete, il che vi lascerà più spazio a una percezione meno confusa, fluttuante ed agitata della realtà, meno ansie sicuramente e qualcosa di più concreto all'orizzonte. Bilancia, Nettuno entra in opposizione, quindi sarà necessario, cari Bilancia, sognare un po' di più e tenere presente che a volte le fluttuazioni percettive ed emozionali della vita possono anche portarvi lontano e farvi un po' confondere o sbagliare. Questo transito vi metterà davanti proprio tutto ciò che è un po' in maniera mistificata nella visione delle cose avete voluto ostinarvi a credere che fosse in un modo. Adesso Nettuno vi obbligherà ad una verità e a una realtà. Scorpione, se perdete dopo 14 lunghi anni l'appoggio del pianeta dei mari. Dopo 14 anni di trigono sicuramente avete fatto il pieno di fantasia ed emozioni. Adesso è il caso di essere un po' più concreti. Sagittario, Nettuno è uno dei due vostri pianeti. Dopo Giove, infatti, è lui a detenere il vostro segno zodiacale. Si sposta finalmente dopo 14 anni di quadratura e di blocco emozionale. Diventa invece amico e va in trigono nel segno dell'Ariete. Bene, ritornerete a viaggiare, a essere emozionati, ad ascoltare un po' di più il vostro istinto. Capricorno, il pianeta dei mari entra in quadratura. Questo per voi non è proprio un bell'aspetto, proprio perché essendo dei razionalisti, quel Nettuno da un lato positivamente vi aiuterà a essere meno rigidi e ad ascoltare più le emozioni, ma aumenterà il gradiente sicuramente confusionale che la vostra visione razionale delle cose non ammette. Acquario, Nettuno è il pianeta che si esalta nei vostri gradi e non potrebbe essere così. Il senso del sublime e dell'arte rappresentato da Nettuno nel segno delle stelle e della fantasia vanno a braccetto. Trasferendosi in Ariete torna a essere vostro amico, a dialogare con voi e a creare delle magie creative con il Plutone nei vostri gradi che ospitate. Che dirvi, Acquario? Buon divertimento e a tutta fantasia. Pesci, la notizia importantissima di oggi è che dopo 14 anni il vostro pianeta per eccellenza, Nettuno,
Se ne va in Ariete, tornerà in autunno a farvi di nuovo una visita, ma il suo ciclo planetario è talmente lento che questi 14 anni sono stati l'unico passaggio in una vita possibile perché possiate godere del pianeta della psiche, dei mari e dei sogni e dell'arte, cose di cui siete costituiti. 30 marzo 1987 viene venduto ad un'asta di Christie's a Londra il quadro di Van Gogh, I girasoli, il giorno del suo 134° anniversario di nascita. Il compratore anonimo si aggiudica il famoso dipinto al prezzo record di 22 milioni e mezzo di sterline. È il prezzo più alto mai pagato per un quadro. Il record sarà battuto qualche mese dopo da un altro quadro dello stesso autore. La storia dei cocktail è affascinante e ricca di aneddoti. La parola cocktail fu menzionata per la prima volta nel 1806 e da allora molti drink sono diventati famosi in tutto il mondo. Ad esempio, il mojito potrebbe avere origini diverse, dal termine spagnolo mojadito, che significa umido, dalla salsa cubana mojo o addirittura da un oggetto voodoo chiamato mojo. Il Negroni prende il nome dal conte Camillo Negroni di Firenze, che negli anni *20* chiese di sostituire il seltz con il gin nell'aperitivo americano. Lo spritz invece deriva dal tedesco spritzen, che significa spruzzare, e si riferisce all'usanza dei soldati austriaci di allungare il vino con acqua frizzante. Non perdete l'opportunità di restare sempre aggiornati con i nostri video. Iscrivetevi e attivate le notifiche per non perdere nessun nuovo contenuto. Paul Verlaine, uno dei giganti della poesia francese, ha vissuto una vita segnata da contrasti estremi. La sua esistenza è stata una lotta tra il desiderio di una vita borghese ordinaria e la spinta verso la trasgressione. Questo conflitto interiore si manifesta nel 1871, quando Verlaine si trova diviso tra il matrimonio con Mathilde e una relazione con il giovane poeta Arthur Rimbaud. La sua vita personale è costellata di episodi di violenza e dipendenza dall'alcol che hanno avuto un impatto devastante sul suo comportamento e sulla sua carriera. Ci salutiamo con la frase del giorno. Lascio agli altri la convinzione di essere migliori. Per me tengo la certezza che nella vita si può sempre migliorare. Ed un'altra certezza posso lasciarvela io, ed è che io vi aspetto anche domani, sempre qui con l'Almanacco. Quindi a domani e buona giornata dalla vostra Martina.